Ma il giorno, ogni giorno, prolunga la mia pena. Amore non è amore, se muta quando scopri un mutamento. Così, giorno per giorno, languisco e sono sazio, tutto di un ranto o di tutto privo. Un uomo può essere onesto anche quando fa male. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Grazie a tutti.